Uscito il nuovo album di Parannoul sotto il moniker My Dream Fever e solo su Bandcamp. 5 belle tracce, anche abbastanza lunghe, di uno shoegaze rumoroso, abrasivo e davvero non male. Un po' un low life crashing in versione più noiseggiante. Un bel centro per Parannoul e un bel ritorno, e è un disco di valore secondo me, cioè bello, bel disco.